Questo potrebbe essere, diciamo, il problema del prossimo nostro artista, perché diciamo abbiamo qui un CD. Con i problemi. Non sappiamo se tra 20 anni si potrà ancora sentire questo CD, ma magari lui l'ha fatto anche su una. Già cominciamo con i problemi, manco presentato i problemi già. No, io dico non lo so, ho detto non lo so, eventualmente, però diciamo non cominciamo con i problemi, mettiamoci su una strada tranquilla. Allora, signore e signori, vorrei un grosso applauso per Leonardo Gallato. Buonasera a tutti. Allora, come dire, Leonardo, io non vorrei cominciare con i problemi, però la chitarra la dobbiamo attaccare. Io lo vedo il jack ancora staccato, quello potrebbe diventare un problema, ecco. Quello è un problema analogico. È un problema ancora analogico. Potrebbe essere un fastidioso problema analogico. Adesso questo qua potremmo averlo forse risolto, però insomma non cantiamo vittoria, come dire, prima del tempo. Ti sta arrivando però, sì. Oh, vedi. Allora, senti, Leonardo, intanto benvenuto. Adesso ti darò anche più volume. Diciamo, non cominciamo con i problemi, cominciamo in maniera spensierata. Tu ci porti, come dire, le canzoni di questo tuo ultimo lavoro. Esatto. Tacet, che è un po' un paradosso, diciamo, chiamare un disco Tacet, perché sarebbe. Sì, abbastanza ossimorico, lasciami dire. Adesso non volevo prendere che io poi con le S sibilanti rischiamo di andare tutto in Larsen qua, quindi è meglio che non lo dico proprio quel termine lì, però sì, quella cosa lì. Quindi ti piace partire un po', come dire, 69 con lo capovolto. Mi piace creare i problemi, visto che si parla dei problemi, creo un problema, no? Un problema concettuale, cioè questa idea del silenzio che diventa musica, ma è una cosa che nasce da una mia raccolta di poesie che è uscita 2 anni fa, si intitolava appunto Silenzi. Sì. Cioè tutto questo rapporto tra la poesia e la musica, e la poesia che cerca la musica. È un concept quasi, perché il libro si chiamava Silenzi, il disco Tacet. Esatto, sì, no, ma è il completamento di quel lavoro lì fondamentalmente. E poi riprendo ovviamente quello che era la notazione musicale di 4.33 di Cage, che era Tacet, no? Proprio perché Tacet viene usato nella notazione musicale per. Meno male che c'è Franz, che sennò io l'avevo proprio basito, tu lo sai. Incredibile, fantastico. Noi. Ieri ho giusto discusso su Facebook citando Cage a gente che non capiva e si indignava perché avevano rotto un pianoforte in una stazione, cosa triste, sì. Però poteva anche essere una performance. La performance di Cage. Quindi vi trovate tu e lui, vi trovate su questa cosa qua. Bene, sono contento, io sono contento. Allora, a quello questo citavo a gente che Cage proprio non sapeva cosa fosse. Beh, certo, sai che lì sono proprio. Ovviamente concettualmente è diverso, però insomma. Poi casomai ne parliamo bevendo qualcosa, altrimenti la gente qua sì, veramente poi tu accetti, poi tu accetti anche eventualmente di approfondire la cosa qui in loco. Va bene, allora però come aperitivo, diciamo, per cominciare, per conoscerci, che cosa ci proponi? Vi propongo il primo brano del disco, che è anche il primo singolo che è uscito dal disco in anteprima, quindi lo trovate su YouTube con un video e lo trovate su Spotify, ovunque. Si intitola Viento. Signori, Viento. Leonardo Gallato qui al Salotto di Mao. Ritornati dopo poco vento va pasciuto, ora lo vento se ne chiudo e aspettate l'auge fortunati, viermi can terra camminati, terra e fango da mangiato, ha coglito 100 redannati e cianciti morti senza vento, vento capoluzzi lisciati. Ciù forte in testa sera ne tassa all'aria la mattina ne te tutte porticate. Fogli che in terra ritornati, dopo poco vento appasciuto, date pure a me st'aiuto, per di ritornare aggigliati, per me che in terra camminati,
Sono di morti senza luci, date pure a me sta voce, datemi la bento che mangiate, viendo capolozzi lisciati, giuccia sul forte in da stasera, metta sarà l'aria la mattina, mette tutti i porticati. Leonardo Gallato. Allora, intanto io prima non l'ho detto, ma giustamente specifichiamolo, tu sei siciliano. Sì, sono straniero. No, straniero, adesso esageriamo qua. Mi hanno definito così domenica scorsa. Quindi. Ma siccome ho fatto tutto. Ma dove sei andato a suonare la festa? Eravamo al balconcino, no? Sono degli amici ovviamente. Vabbè, così simpaticamente diciamo, sì, ma siccome ho fatto, come dire, ho spaccato per spiegare dove era bravo, allora a sto punto mi prendevo anche un po' la briga, perché anzi sfrutterei il fatto che diciamo tu più che straniero sei girovago, perché hai diciamo un po' nomade, hai girato un po' in questi anni per l'Italia, penso un po' per lavoro, un po' per passione, adesso non ci vogliamo fare troppi fatti tuoi. Poi pensa, ci mancherebbe, gli ha dato dello straniero uno slavo che non si capisce. Vabbè, perché tu dici questo del balconcino? Sì, è uno slavo quello. Sì, c'è confusione ormai sulle. Che è istriano, è mancato italiano per il più che altro. C'è confusione sull'identità, direi in generale, quindi è chiaro che poi figura di tutto il resto sulle nazionalità. No, dicevo, quindi tu sei arrivato a Torino diciamo da quest'inverno, da poco, se non ho capito. Sì, da dicembre, metà dicembre, quindi. Da dicembre, ecco, da pochissimo. Come hai trovato questa città? Ti è piaciuta? La trovo molto attiva culturalmente e musicalmente rispetto a molte altre realtà del panorama italiano, quindi insomma che se ne dica, in realtà Torino secondo me rispetto ad altri posti sta un po' più avanti, ecco. Questo perché, tanto grazie, però anche perché sei arrivato da pochi mesi, diciamo, quindi forse. Scusa, ma prendiamocelo, portiamocelo in saccoccia, era tanto che non si sentiva, lo vedo da esterno però, quindi poi noi da torinesi nessuno che ti fa un applauso, chiaramente stiamo zitti, non facciamo, perché sono tutti terroni, non sono tutti terroni, guarda. Vedi? Uguale, non è che cambia. Vabbè, questa cosa qua che ci hai detto di Roma chiaramente ci fa molto piacere. Adesso vorremmo però diciamo non divagare troppo e entrare invece un po' di più in quello che sono i tuoi lavori, che se non ho capito male sono in siciliano, quindi quasi tutti. Ci sono 2 brani in italiano nel disco. Poi gli altri sono in siciliano. In siciliano. E che cosa hai scelto adesso? Un italiano o un siciliano? Siciliano. Un siciliano. Che si intitola? Mattinata. Mattinata, sì, è diciamo il riverberarsi di un sogno appena fatto la mattina, no? Quando vi svegliate avete quella sensazione continua per tutta la giornata. Ha un sogno ad occhi aperti praticamente. Sì, ma quando sogni la mattina, no? Ma io non sogno e poi più. ti ritorna, tu non sogni Dormiveglia si chiama, dormiveglia. Va bene, dormiveglia lo capivo, va bene. Pardon. Leonardo Gallato, Mattinata qui al Salotto di Mao.
ti sonai, abbiamo, Luigi, persino canto, ma non era, importanti, ma non era importanti. Eravamo soli a un certo punto. Tu mi vasasti, vas una frisca come l'aria. Dista, matinata, eravamo soli a un certo punto, tu mi vasasti, vas una fischi, come l'aria, dista, matinata, eravamo soli a un certo punto. Tu mi vasasti, vas una frischi come l'aria. Dista, matinata, stanotte di sonnai avevamo luce persone canto, ma non era importanti. Eravamo soli a un certo punto, tu mi vasasti, vas una frischi, come l'aria, dista, matinata. Mattinata. Grazie. Leonardo Gallato, devo dire, restituisce l'atmosfera molto questo brano del dormiveglia, adesso che diciamo l'ho inquadrato. Ci sei, Senti, io vorrei continuare, cioè, sono lento in generale, però vorrei sfruttare questa tua possibilità, insomma, il fatto che sei stato un po' in giro in questi anni, abbiamo prima così scherzato, ci hai fatto i complimenti a noi torinesi e ti ringraziamo, però hai parlato anche di una città che invece ti ha stimolato a livello musicale, che se non sbaglio era proprio Napoli. Che cosa hai trovato, diciamo, in questa... C'è una realtà molto fervida che ho accostato a quella di Torino. Ovviamente prendete una Torino, non portatela a sud e create Napoli, no? Poi ci vuole pure il mare. Esatto, c'è il mare, quindi insomma per me ovviamente è tutta un'altra cosa. Però no, ci ho trovato tante persone, tanti musicisti con cui collaborare, cioè sono ormai diventati amici, quindi sì, è una città molto, diciamo, viva, eterogenea, non omologata solo su alcuni stili. Esatto, no, eterogenea e molto molto viva, è viva sempre, a qualsiasi ora del giorno, della notte, qualsiasi... La storia musicale di Napoli ha radici antichissime e devo dire
anche nella musica moderna noi siamo dei... Sì, c'è però diciamo la scena, poi diciamo quella così un po' più indie underground, quella che potremmo bazzicare io e te magari, insomma adesso magari Leonardo ci faceva un po' da cronista. La scena è molto viva, è veramente l'unica città che accosterei a Torino, più che altro adesso, perché Roma io la conosco molto bene, ma come diceva qualcuno prima qui, se non suoni indie pop a Roma non sei niente, quindi non esisti fondamentalmente. Questa e ci ascoltano importante, visto e considerato che ci ascolteranno, visto che arriverà a Roma, anche su Radio è un Città messaggio Futura, personale. Ci fa piacere che noi diciamo questa cosa, quindi sull'indie Banco pop. Alberto Fortis con io vi odio a voi romani. Vabbè, infatti no, assolutamente, io Roma è un'altra casa, ci sono stato 6 anni, però diciamo hai trovato un po' questa, quindi il prossimo brano che ci fai ascoltare è un pezzo indie pop che hai scritto a Roma. Assolutamente sì, l'ho scritto a Roma. Come si intitola? Ho preso un caffè a Bologna. Ho preso un caffè a Bologna. Non è per questo, sta andando avanti. Adesso qua ci sta prendendo, diciamo, in mezzo, come si dice. Non credo. Faccio un altro brano, si intitola Notturno. Notturno. Un momento è giusto. È proprio indie pop questo è proprio indie pop, però un po' più diciamo notturno, appunto. Un po' più notturno, un po' più siciliano pure questo. Un po' più siciliano, sempre Leonardo Callato, sempre qui e poi te lo spiego adesso l'indie pop, ti dico. Tutta la roba che c'è sul disco che se volete, insomma, c'è. Negozia mia, quanto tempo ha passato e quando una passari per vedere te ciangerei ancora sulle ne torazza non si vuole rispecchiare, tanto si perfetta che non te vuole lasciare. E a notte pari che sta per fermare a tagliare te. Sta per fermare a tagliare te. A notte sta per fermare, a notte sta per io che come non ci raso e pare che rintrestiamo da un firno chiuso. Non volessi che sti pensieri ti venissero a cercare. Ricordo ancora negozia e so mattino a giorno tu
Se la luna stanotte e non sfari, non rimproverare. La notte è persa senza giorno e non ci fossi propria, e mai, mai si può abbracciare. E così vettia, solo così potremmo siri. E così vettia, solo così potremmo siri. Leonardo Gallato con questo Notturno, ma un pezzo anche con una dinamica alla faccia dell'indie pop. Noi abbiamo scherzato, ma poi tu invece ci hai preso proprio diciamo quasi alle spalle con questa cosa qua, quasi alle spalle. Era abbastanza indie pop. No, infatti mi piace l'indie pop. Ma non è questo proprio l'indie pop, diciamo, in genere, ci vorrebbe infatti mi sembrava un po' che una spruzzatina di synth in più, diciamo. No, ma io ho capito, a un certo punto c'è un passaggio, un po' la chitarra che è un po'. Sì, e parlavo di Bologna. Rimanda a qualcosa. Bologna è un periodo che è molto intenditori, bravissimo. È molto indie pop. Devo dire emozionante, davvero emozionante. Grazie. E poi insomma, anche qui l'uso della lingua, la scelta di usare il dialetto, bellissimo, bravissimo anche a suonare. Siamo fortunati, bravo, abbiamo veramente stupendo, diciamo, una serie di bravo, artisti. bravo, non hai fatto niente. Allora, Leonardo, prima che tu magari chissà dove, adesso starai per un po' a Torino, Sì, io sempre non voglio farmi fatti tuoi, però era per chiedere. Starai per un po' a Torino, hai portato qui diciamo il CD che si chiama Tacet, ma sai ormai come la gente cerca sulla rete, fare cosa deve fare? Tacet è ovunque, su Spotify, su iTunes, su Amazon, ovunque voi vogliate, e anche qui presente fisico per chi lo volesse, visto diciamolo. che siamo dei romantici noi, va bene il digitale, arriverà a un certo punto il disco non esisterà più, ma siamo dei romantici, e siamo poi comunque incurabili. insomma se te lo comprano adesso resta, resta, domani ti prendi il caffè, la è pizza. chiaro. Poi si trasforma in cose belle anche per gli artisti, bisogna sostenere, ricordiamolo. Allora senti Leonardo, con che brano ci saluti questa sera al salotto? Allora vi faccio un brano in italiano questa volta, uno dei due in italiano che stanno sul disco ed è l'ultimo e si intitola Saluti. Proprio così, fai una cosa educata che dici l'ultimo brano. Vi saluto. Bravo. Benissimo, allora noi ascoltiamo volentieri i saluti di Leonardo Gallato qui al Salotto di Mao.
sei lì, digli che mi manca, si ricorderà, credo, sono quello che fa periodicamente a lavare questa stanca testa ad asciugare col sale i malumori, i malumori. Saluta il mare, ma non gli dire chi ti manda. Se solo sapesse che continuo a pensarti, lui che con tanto affanno mi è stato compagno nel buio, lui che con tanto affanno mi è stato compagno nel buio sepolcrale. Saluta il mare e quando torni anche la campagna, il silenzio di casa che ti ha riacceso, gli alberi di limoni pronti per il Natale, e la pioggia autunnale e la terra che si accende del suo odore fatale, le foglie secche da bruciare, i fiori appassiti abbandonati da poco più di un mese sui volti pietrificati dei morti dai pochi davvero vivi, dei morti dai pochi davvero vivi. Salutami, il silenzio che sfronda gli ulivi. Leonardo Gallato, grazie mille. Grazie a tutti, speriamo grazie Mao. di rivederti presto. Grazie mille.